Riparte subito il Manchester United con la battuta del calcio di c***o C'è Maguire, Ronaldo e Pugba Non segniamo da non so, dal 2017 un gol da calcio d'angolo Va la battuta, cross dentro AHHHHHHHHHHHHHHHHH Il Capitano! Il Capitano! Henry! Henry Maguire! È tutto vero! È tutto vero! Henry Maguire! Il Capitano! Il Capitano! Vai! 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 Tanto c***o dura il primo tempo, Lindelof Lindelof! Lindelof! Ma che c***o fai? Bruno! Bruno! L'avevo detto! Due su due! Due su due! Bruno! Bruno! Vai Bruno! Vai! Vai! Detesta l'ha fatto! Detesta! Porco di... Io me l'aspetto eh, la giocata maestrale che ne prendi due Ma se ne prendiamo due Voi sappiate che, sappiate che qua calo giù le bestie calo giù Tu non so se ti ricordi nel periodo Ma non è possibile però giocare così Allora qui, situazione lancio lungo Quello colpisce di testa, Lindelof ovviamente Distinto, va andrà, prende il pallone Che succede? Che il pallone si ferma Lindelof praticamente viene preso per il culo dal pallone Arriva il giocatore dell'Iz E tira da solo Per fortuna ha sbagliato Ma non si può giocare così Oh! Ma è un campo di prima divisione inglese Guardate che stiamo a parlare Ma che stiamo in Serie B? Ma se non c'è di soldi Il torneo di Serie... Il torneo di Championship Porca puttana Dio Cristo Eh! Che campo de merda! Ma guarda che roba Guarda che roba Ma lo spingi con le mani Guarda Niente ha segnato Io, io, io guarda po' Io Campo di Serie B Questo è un campo di Serie B Guarda la palla si fira Guarda eh Vediamo La prende male Il segno 2 a 1 Minuto segnato 53 Oddio Attacca ancora il Lizzi Niente Ammo ci piglia Ammo ci piglia il 2 a 2 Guarda eh Con la palla che non cammina 2 a 2 2 a 2 Porco Dio 2 a 2 Dove è andato? Ir? Dove è andato? Spaccato tutto Ha rotto Io ho rotto tutto Hai rotto il computer? Hai rotto il computer? Tutto? Cosa mi vuol dire? 2 Ma hai rotto il computer? Sentite ragazzi? Sì Mi senti? Sì Mi senti? Non ti sento Cristo Dio Ora con chi cazzo Non ti sento Eh? Capisce che non lo sento E che devo fare? Ok La difesa La difesa Lasciamo verde Dai porco Cazzo dai Buttati pure sti punti Butta pure sti punti Porco Dio Palla l'allenatore Bravo che te si spicciato Porco Dio Bravo che te si spicciato Porco Dio Te potessi Su campo del cazzo Porco Dio Bestacce in campo del merda Così In Premier League Guarda quello come crossa Guarda quello come crossa Vai in pensione Vai a prendere l'Inps Vai a prendere Ma avete rotto li coglioni Ma avete rotto Ma avete rotto li coglioni Dopo era colpa dei Olli Dopo era colpa dei Olli Alfi come te li do il punti Era colpa dei Olli Questi cambi manco li fa Manco li fa sto vecchio Ne la faccio più Questo esplode porco Ne la faccio più Non gliela faccio più Non gliela faccio Ma come cazzo fai giocare così Ma come cazzo fai porco Ma come cazzo fai Ma i mortacci Tomo tiro la bottiglia porco Guarda la Guarda i cross Quello porco Dio Non sappiamo fa un cross Una porco di Oc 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 Il rispetto Il rispetto Il rispetto per sta maglia Il rispetto Per chi cazzo l'ha vestita sta maglia Porco Prendete i milioni Parco Oc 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 Vai! Muti bravo. Daie! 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 4 a 2. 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 4-2